Anche tu, come le altre, lasciassi le tue scarpe al capezzale delle scale. Io le vedevo e dicevo, queste sì, queste sono le scarpe dell'amore. Anche tu lasciassi andare sulla sedia le tue montagne di pizzo. Io le vedevo e dicevo, queste sì, queste sì. Queste sono le mutande dell'amore. Anche tu, in camera da letto, profanasti il buio con la striscia candida del tuo corpo nudo. Io lo vedevo e dicevo, questo sì, questo è il corpo dell'amore. Amore, nebbia d'autunno, calato sul tuo ventre è il mio. Anche tu lasciasti tra le lenzuola, orgasmi, urlati della passione. Il cui eco è duro, come le porte del paradiso che mi sbattono sul muro.